Adesso c'è questa moda che tutti giocano in borsa, vincono ogni giorno e fanno vedere che hanno fatto soldi. La gente ha investito 200 euro in bitcoin e adesso si è ritrovata con 300.000 euro in bitcoin e lo devono fare vedere. La gente si compra questi NFT, si guarda vittuale che la scimmia, l'hanno comprati a 20 euro e hanno fatto 1000 euro e fanno vedere che hanno fatto soldi. L'app che conta i passi sono nel divano e hanno fatto un telefono e fanno vedere che hanno fatto soldi. Una volta quando tu facevi i soldi ti tenevi la caricata, non lo dicevi a nessuno ma siete pazzi. Ma quelli che hanno vinto i cartevinci in passato che sono scomparsi, sono buttati la titan, ma non vi hanno insegnato. Quelli erano geni, quelli sono scomparsi. Anche perché se fate vedere che state facendo i soldi e arriva un vostro amico e vi chiede 20 euro perché non hai soldi per fare la benzina. Io posso dire guarda, sono messo peggio di te, ma tu che cosa dici? No, hai fatto la storia dove sciabolava un champagne, quindi ora tu i 20 euro, capito? Come fa? Ma poi quando voi eravate poveri e morti di fame, lo mostravate nei social, non lo facevate. Ora dovete ostentare questa ricchezza. Ma anche perché io dico, ascoltate un cretino con un pigiama, fate soldi, bravi, sono contento per voi. Ma c'è gente, amici vostri, e voi non lo sapete, che vi buttano le macumbe, vi buttano l'attasso. E quando vi ritrovate tipo, dice ho fatto soldi ma mi esplosa la macchina, è perché sono gli attassi di questa gente. Che poi l'80% di voi questi soldi neanche li dichiarate. Quindi vi bussa la finanza a casa. Scusi ma lei ha evaso le tasse, io ma non ho soldi. No, guarda chi c'è qua. Guarda, lei faceva vedere che faceva tutti questi soldi. Mica sono cretini chi della finanza. Oppure quest'altivo ho fatto, io ho fatto dei soldi con il trading online, voglio che li fai anche tu. Mica, diventai, sono tutti generosi, siete diventati. La verità, se io vincessi un milione di euro, manco l'FBI mi trovassi. Siete pazzi, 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 pazzi.